Come da un verde feretro di latta, una capocchia di donna, dai capelli bruni ed impomatati, emerge lenta e tonta da una vasca antiquata, mostrando deficienze assai mal rappezzate. Poi grasso e grigio il collo e le scapole larghe, a guzze, il dorso corto che s'avvalla o che sporge. I fianchi tondi sembrano voler spiccare il volo, sotto la pelle il grasso appare in strati piatti, la schiena un po' rossastra, del tutto viene un lezzo stranamente tremendo, si notano soprattutto cose assai singolari da verersi con lente. Inciso sulle reni si legge Clara Venus. Tutto quel corpo s'agita e dispiega la groppa, schifosamente bella, per una piaga all'ano.